Si chiama Esma ed è considerata la regina della musica rom. Pensate che riesce a cantare in 20 lingue. In questi giorni si è esibita nel Salento in vista della notte della Taranta. Il nostro inviato, Vito Marinelli. In Italia non è molto conosciuta, ma universalmente è accreditata come la più grande cantante della musica gitana. La regina della musica rom in questione si chiama Esma ed è grazie alla sua straordinaria voce che il mondo ha potuto conoscere la magica musica degli zingari. Nata a Skopje in Macedonia, ma da anni residente in India, dove ha messo le radici e dove si ritira in meditazione alla fine delle sue innumerevoli tournée. Esma ha partecipato a Zollino nel Salento ad uno dei concerti preparatori della Notte della Taranta, in programma, lo ricordiamo, domenica 17 agosto a Melpignano. Riesce a cantare in 20 lingue diverse e insieme a suo marito Stevo Teodosiewski è impegnata anche socialmente in favore dei poveri, degli orfani di guerra e dei diseredati del mondo, aprendo le porte di casa e ospitando bambini in fuga dalle miserie dei conflitti. Se vedi che qualcuno ha le stelle come tetto, canta Esma in una sua canzone, fermati e portalo a casa tua. Le vedrete meglio insieme attraverso i vetri di una finestra.